5, 4, 3, 2, 1, vai, ritardo a destra 4 o meno, 50, molta attenzione al re, sinistra 2, chiude il tetto, 2, chiude il tetto, per ritardo a destra 2, per sinistra 6, lunga, 50, molta attenzione a ritardo a destra 3, per sinistra 6, per destra 3, per sinistra 5, destra 3, per sinistra 5, 50, all'albero stacca, tornando a destra, non tagliare, pietre interne, 200, a rail, sinistra 4, per destra 5, 30, alla casa, destra 3, meno, sconnessa, in sinistra 4, 100, sinistra 4, 20, e stacca, ritardo a tornando a sinistra, per destra 4, lunga, sconnessa, non tagliare, stringere, 50, sinistra 4, per sinistra 3, sconnessa, per molta attenzione, destra 3, non tagliare, 3, non tagliare, per sinistra 6, vai, 100, al secondo rail, destra 5, per molta attenzione, sinistra 4, tieni, subito tornante destro, non tagliare, vai, 100, al fine rail, sinistra 4, per destra 5, 200, ritardo a sinistra 4, salta e credici, 100, occhio che salta, per destra 3, tieni, per sinistra 3, meno, 3 tieni, per sinistra 3, 200, a inizio muro, destra 6, per 100, destra 6, 100, sinistra 6, salta, 100, molta attenzione all'inizio, a sinistra 4, tieni, per ritardo a destra 2, 4 tieni, per ritardo a destra 2, per sinistra 3, lunga, chiudo a cespuglio, 2, 6, 3 lunga, chiudo a cespuglio, per destra 3, meno, meno, stringe, 50, sinistra 3, secca, 50, 3, secca, 50, sinistra 3, tieni, per destra 3, sconnessa, 30, alla stagionata, sinistra 3, lunga, 50, 3 lunga, 50, per destra 5, vai, 100, molta attenzione, c'è uno destro, tieni, per sinistra 3, secca, 3 secca, per destra 5, vai, 200, vai, vai, sinistra 4, tieni, stacca, per destra 3, lunga, 4, tieni, stacca, per destra 3, lunga, occhio, 50, all'albero, sinistra 3, tieni, 3 tieni, per ritardo a destra 3, diventa 2, cambio asfalto, 3 diventa 2, cambio asfalto, 30, sinistra 3, lunga, gira, diventa 2, agli alberi, a terzo albero, eh, 30, a rovescio, dorso, su destra 6, 150, sta a sinistra, calpino piccolo, destra 3, secca, non tagliare, 3 secca, non tagliare, per sinistra 6, per molta attenzione, al palo, sinistra 3, per sinistra 3, meno, tieni, 3, per sinistra 3, meno, tieni, 3 meno, tieni, in destra 2, sconnessa, 2 sconnessa, molta attenzione, sinistra 3, diventa 2, alpino, 3 diventa 2, alpino, per destra 4, per sinistra 6, vai, 200, alpino stacca, destra 3, sporca, 20, per accenno sinistro, tieni, ritardo a destra 4, meno, meno, tieni, per molta attenzione, alpino, sinistra 3, meno, meno, 3, meno, meno, per sinistra 4, vai, 50, 4, vai, 50, alceppo, sinistra 4, vai, 100, molta attenzione, stacca alpino, sinistra 3, tieni, per ritardo a destra 4, tieni, per molta attenzione, ritardo a sinistra 3, tieni, in destra 4, 3, tieni, in destra 4, vai, 100, Dosso in sinistra 4 meno lunga Due tempi 1 E 2 per sinistra 4 meno meno 100 stai a destra Vai vai All'albero destra 5 e 200 A inizio muro destra 6 Per molta attenzione stacca Ai pini sinistra 3 secca Stacca ai pini giù in fondo Sinistra 3 secca Poi 100 A fine muro destra 3 meno tieni Per sinistra 3 diventa 2 al secondo rail 3 diventa 2 al secondo rail Per destra 3 lunga sporca tieni Per stacca sinistra 2 Stacca sinistra 2 In destra 4 tieni Per molta attenzione ai pini sinistra 2 tieni Per destra 2 salta tieni Per sinistra 3 secca 50 Molta attenzione destra 3 scompone Per molta attenzione sinistra 2 Attenzione sinistra 2 per destra 4 50 sotto di 7 Ai pini stacca sinistra 3 Per destra 3 lascia Sinistra 3 per destra 3 lascia Molta attenzione persone destra Persone destra Sotto di 7 Per sinistra 4 Per destra 4 E molta attenzione ritarda Sinistra 3 meno meno Ridalta 3 meno meno 100 stai sinistra Ridalta destra 4 Attento roccia interna 100 stai sinistra Molta attenzione al pino Destra 2 meno 2 meno secca Fai 200 Accenno destro tieni Per molta attenzione 30 Ritarda molto in versione sinistra Impizzico e baglia Per destra 6 sul ponte 50 Bravo Destra 4 tieni Molta attenzione dopo ponte Sinistra 2 Dopo il ponte sinistra 2 30 Destra 5 vai Per dosso ditto Per sinistra 6 Alza voce Dosso ditto per sinistra 6 Vai 100 Ritarda sinistra 4 200 Pela la Destra 6 lunga 300 Molta attenzione Stacca Gespuglio Tornante destro Non tagliare Inganna Vai 100 Sinistra 5 50 Molta attenzione Sinistra 3 meno 3 meno Per destra 3 sul dosso 50 Accenno sinistra Per molta attenzione al muretto Destra 3 tieni 3 tieni In sinistra 3 meno 3 meno dopo Per destra 4 lunga 50 All'albero sinistra 4 Diventa 3 chiude A fine muretto 4 diventa 3 chiude Occhio che chiude tanto Per accenno destro Per accenno sinistro Tieni In destra 2 meno 2 meno Allo specchio sinistra 3 meno 3 meno allo specchio 250 destri Molta attenzione Ai pini Sinistra 4 e stacca Per molta attenzione Ritarda In versione sinistra Non tagliare Che cosa? Sinistra 4 e stacca E ritarda In versione sinistra Non tagliare Roccia interna Vai giù Ok Stacca Girala Vai Per destra 6 Per sinistra 6 Per 200 Molta attenzione ai pini Stacca e ritarda Tornante destro Non tagliare Giù in fondo Stacca e ritarda Tornante destro Non tagliare Per sinistra 6 Per destra 6 Tieni Per molta attenzione ai tempi Stacca e ritarda Sinistra 2 lunga e gira 2 lunga e gira Qua eh Occhio C'è la macchina firma Per sinistra 3 100 Stai a sinistra Destra 2 Pende Vedo destra 2 Pende questa Per destra 6 lunga e tieni 6 lunga e tieni Per sinistra 4 Lascia Per molta attenzione Arrieta di tarda Sinistra 2 Arrieta di tarda Sinistra 2 Questa che è? Sinistra 4 Lascia Arrieta di tarda Sinistra 2 Per 100 Sinistra 2 Tieni e sporco In ritarda Destra 2 Chiude 2 chiude Scivola 56 a destra Per sinistra 6 Per accenno a destra Molta attenzione Ridarda Sinistra 2 stringe 2 stringe in fondo 50 Tornante sinistro sporco Tornante sinistro sporco Per destra 4 Per accenno a sinistro Tieni Per molta attenzione Tornante destro Pulido Bello Ah un po' forte Ridarda Sinistra 3 In sporca Destra 3 Meno meno Sporca destra 3 Meno meno dopo Per destra 4 Per molta attenzione Tieni Destra 3 Meno meno Subito sinistra 2 Subito sinistra 2 Per 2 Per destra 4 Sconnessa e tieni Per molta attenzione Sinistra 3 Molto sconnessa Lascia Per ritarda Tornante sinistro Non tagliare Cos'è che sta? Sinistra 3 Per tornante sinistro Non tagliare Per ritarda Destra 3 Gira Gira Per destra 3 Lascia Ritarda Destra 3 Meno 3 Meno In molta attenzione Destra 3 In sinistra 3 Sconnessa 3 in sinistra Sconnessa Per Dosto In sinistra 6 Per molta attenzione Al palo Dossetto sconnesso Per ritarda Destra 3 Meno Ottio salta In sinistra 4 Tieni Ritarda Destra 2 Tieni Per subito Sinistra 3 Vai 100 Appino Sinistra 6 Interna 100 Molta attenzione Alla tabella Destra 3 Tieni Stop Alla tabella Destra 3 Tieni In sinistra 4 Sconnessa Tieni Per molta attenzione Ritarda Destra 4 Compressa Molto sconnessa 150 Sinistra 4 30 Sinistra 3 Meno Meno Poi sinistra 3 Meno Per Dosto In destra 4 Per sinistra 5 Lunga 100 Molta attenzione Sceppi Sinistra 3 Per destra 3 Sporca Chiude Sinistra 3 Per destra 3 Sporca Chiude la fine In sinistra 3 In destra 4 Sconnessa 100 Stai a destra 100 Stai a destra Anticipa Sinistra 3 In destra 3 Chiude sporca 3 Chiude sporca 30 Molta attenzione Ritarda Destra 3 Per destra 3 Questa Per sfiora Sinistra 3 In destra 4 Meno Meno Per molta attenzione Destra 4 Tieni In sinistra 3 Chiude pini Per accenno Destro Tieni Per molta attenzione All'albero Tornante sinistro Sporco All'albero Tornante sinistro Sporco Sotto di 11 Per destra 4 Lunga Tieni 50 Molta attenzione A palo ritarda Tornante destro Non tagliare Tornante destro Non tagliare Per sinistra 4 Per sinistra 4 Lunga In destra 5 Lascia Per molta attenzione Sinistra Per destra 3 Tieni a gancia 3 Tieni a gancia Per molta attenzione Sinistra 3 In alla casa Sinistra 2 3 E alla casa Sinistra 2 In destra 4 Tieni taglia Per molta attenzione Al pino Sinistra 3 Lunga Chiude agli alberi Chiude agli alberi Per all'albero Sinistra 3 Ancora 30 Molta attenzione Ritarda Destra 2 Lunga Gira Sporco Scivo L'occhio che è sporca A gancia 50 Stai a destra Alla casa Sinistra 3 Meno Lunga Tieni 3 Meno Lunga Tieni Per Destra 3 Tieni In sinistra 3 Meno Non tagliare Sporca 3 Meno Non tagliare Sporca Per destra 6 50 Sinistra 6 Sporca 50 Molta attenzione All'incrocio In pressione Destra Stringe Per sinistra 6 Lunga Lascia Per molta attenzione Finirei L'inversione Sinistra 200 Destra 6 Lunga Stringe Per Scicani In verso Destro Occhio che Scivola E poi 300 Occhio Molta attenzione Alle Zepres In vista 3 Lunga Lunga Gira E tieni Lunga Lunga Gira E tieni Per Stacca Ritarda Destra 2 Occhio Alle gomme Stai Stacca Ritarda Destra 2 Per Alle Zepres Sinistra 2 2 Vai 200 Bravo La seconda Galleria Destra In sinistra 4 Tieni E molta attenzione Alle Zepres A destra 2 Gira Chiude 2 Gira Chiude Giù in fondo Per Per A cartello A cartello blu Sinistra 3 Lunga Gira Fino a fine rail Stai largo Per il piano stringe Che cos'è questa 3 lunga Gira Fino a fine rail Vai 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 Apri adesso Apri 200 Alpiro Sinistra 3 Meno tieni 3 Meno tieni Per Ritarda Destra 3 Tieni Ritarda Destra 3 Tieni In sinistra 3 Meno tieni E chiude 3 Meno tieni E chiude Per molta attenzione Sul ponte Destra 3 Lunga Gira Chiude A fine ponte E chiude A fine ponte A 30 Attento Ritarda Sinistra 2 50 Destra 6 Vai 100 Vai Accentro Destra 4 200 Stai a destra Molta attenzione Sinistra 3 Lascia 3 Lascia Per Destra 6 Tieni Vai Che buona Vai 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 Destra 6 Tieni Per molta attenzione Sinistra 5 Stacca Per Destra 3 Sinistra 5 Stacca Per Destra 3 Poi 50 Molta attenzione Sinistra 2 Non tagliare Chiude A fine piazzale Occhio Chiude Per Destra 3 Tieni 3 Tieni Per Sinistra 3 Secca Lascia E molta Attenzione Al triangolo Sinistra 2 2 Qua Per Ritardo A destra 2 30 2 30 Destra 3 Meno Meno Lunga 30 E stacca Giallo Sinistra 2 Tieni Stacca Giallo Sinistra 2 Tieni 2 Tieni Per Ritardo A destra 3 Ritardo A destra 3 Per Anticipa Sinistra 4 Vai Vai Anticipa Sinistra 4 Scivola Per Destra 3 In Sinistra 4 Tieni Per Molta Attenzione Destra Tieni Stacca Per Sinistra 3 Meno Meno 3 Meno Meno Questa In Destra 3 Meno Per Sinistra 3 Meno 3 Meno Dopo Per Destra 4 Vai Vai Per Destra 3 E per Molta Attenzione Destra Tieni Stacca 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 Sinistra 2 Per Affinarei Sinistra 2 Chiude Chiude 200 2 Chiude 200 Vai Destra 4 Per In Sinistra 3 Per Molta Attenzione Sacrifica Sinistra 4 Tieni In Ritardo Destra 2 2 Ora In Sinistra 2 Chiude E a fine Tunnel Sinistra 2 Per Destra 3 Lunga Diventa 2 Finerei L'occhio Chiude Per Sinistra 3 Per Molta Attenzione Sacrifica Destra 3 In Sinistra 2 Più Secca 200 Stacca Sinistra Respira Respira Molta Attenzione La roccia Destra 3 Meno 3 Meno Per Sinistra 4 Tieni Per Molta Attenzione Destra 3 Diventa 2 A fine Ponte 3 Diventa 2 A fine Ponte Per Ceno Sinistro Tieni Per Ritardo Destra 3 Meno Per 200 Molta Attenzione Ceno Sinistro Stacca 20 Alle Zeppe Sinistra 2 Chiude Sotto Di Diretta Stiamo In Destra 4 Per Ceno Sinistro Per Ritardo E Tieni Destra 3 In Sinistra 3 Meno Tieni In Destra 2 Falle Donde Destra 2 Molta Attenzione Sinistra 3 Per Destra 4 3 Per Destra 4 Vai 200 Molta Attenzione Sinistra 3 Meno Meno Lunga Gira 30 Vai Se ne va Ritardo Destra 2 Destra 2 In Sinistra 3 Secca 3 Secca 100 Molta Attenzione Destra 3 Diventa 2 Sul Ponte Tieni 3 Diventa 2 Sul Ponte Tieni Qua è Ancora Umido Per Anticipa Sinistra 3 Molta Attenzione Destra 2 Meno Meno 2 Meno Per Ritardo Sinistra 3 Per Sinistra 4 Vai 200 Vai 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 Sinistra 4 Vai 200 Molta Attenzione Sacrifica Sinistra 3 Per Ritardo Destra 2 Sul Ponte 2 Sul Ponte Vai 100 Al primo triangolo Sinistra 3 Lunga Sul Dosso Per Molta Attenzione Stacca Ritardo Destra 2 Tieni 2 Tieni In ritardo Sinistra 2 Pusecca 200 Vai Molta Attenzione Al Piro Sinistra 2 Sacrifica Tieni Per Destra 2 Gira 2 Gira In Sinistra 2 Lunga Gira Tieni 2 Lunga Gira Tieni Per Destra 3 Destra 3 Per In Destra 3 Lascia Per Molta Attenzione Sul Ponte Destra 2 Chiude Chiude 50 Bravo Sinistra 3 Tieni In Ritardo 3 Tieni Per Sinistra 3 Meno Meno Lunga In Destra 3 Per Destra 3 Meno Lunga Tieni Stacca Molta Attenzione Sinistra 2 Stacca Sinistra 2 Per Destra 3 Meno In Ritardo Sinistra 2 Lunga Gira Ritardo Sinistra Stacca Sinistra 2 Le Zebre Stacca Sinistra 2 Le Zebre Per Sinistra 2 Tieni In Ritardo Destra 2 Chiude Per Sinistra 3 Meno Secca 3 Meno Secca Vai 100 Destra 3 Per Molta Attenzione Sacrifica Molto Sinistra 3 Meno Meno In Destra 2 Per Sacrifica Sinistra 3 Meno Meno In Destra 2 Chiude 2 Chiude E inizio Sinistra 3 Lunga Sconnessa Per Destra 3 Lunga Per Destra 3 Lunga Per Molta Attenzione Inizio Rai Sacrifica Destra 3 Per Sinistra 2 Destra 3 Per Sinistra 2 Lunga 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 Fina Rail Poi Sconnessa Tieni Lunga Lunga Fina Sconnessa Tieni 30 Molta Attenzione Ritarda Destra 3 Non Tagliare 3 Non Tagliare Per Sinistra 4 Tieni Per Tornante Destro Non Tagliare Pizzico E Baia Per Sinistra 6 Lai 50 Molta Attenzione Alpino Destra 3 Alpino Destra 3 Per Sinistra 3 In Destra 4 Tieni E Sacrifica Per Sinistra 3 Suddosso Salta Lascia 20 Sinistra 3 Meno Meno 3 Meno Per Destra 3 Meno Meno In Sinistra 4 Per Alla Casa Destra 4 50 Al Triangolo Stacca Sinistra 3 Lunga Gira Per Finire Sinistra 2 Gira Vai Sinistra 2 Gira 50 Molta Attenzione Sacrifica Molto Destra 3 Tieni Per Sinistra 3 Per Destra 3 Lascia In Molta Attenzione Tornante Destro Non Tagliare Tornante Destro Non Tagliare Pulito Pulito Sinistra 3 Meno Meno Per Molta Attenzione Destra 4 Diventa 2 Alpero 4 Diventa 2 Alpero E Tieni Per Tornante Sinistro Largo Vai 100 Molta Attenzione Sacrifica Tieni Sinistra 3 Per Destra 2 Sinistra 3 Per Destra 2 In Sinistra 3 Stacca In Destra 2 Meno Meno Per Sinistra 3 Vai 200 Molta Attenzione Destra 3 Tieni Vai Molta Attenzione Destra 3 Tieni Per Sinistra 3 Tieni Per E subito Tornante Destro Non tagliare Muro interno Per Sinistra 6 Vai 100 Destra 3 Secca Per Sinistra 6 Lunga Vai 100 Molta Attenzione Inizio Muretto Sinistra 4 Lunga E Sacrifica A cartello Destra 3 Sul Fine A cartello 6 Sul Fine Top Ok 19 08